23 giugno 1668. Nasce a Napoli Giambattista Vico, filosofo storico e giurista italiano, noto per il suo concetto di verità come risultato del fare verum ipsum factum. Il suo lavoro più importante è La scienza nuova, pubblicato una prima volta nel 1725 e poi ancora, dopo ampliamenti e riscritture, nel 1730 e nel 1744, anno della sua morte. La filosofia di Vico viene considerata alla base del cosiddetto costruttivismo, ma il suo pensiero contribuisce, sia pure indirettamente, alla formazione della teoria kantiana della conoscenza e alle concezioni romantiche e idealiste tedesche sostenute in particolare da Herder e da Hegel. L'originalità del pensiero di Vico viene ulteriormente riconosciuta nel XX secolo grazie a Benedetto Croce.